... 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 ...dai Simo! Dai Simo! Dai Lorenzo! Dalla Pesco! Dai Simo! Su dopo l'allievo... le prime le fanno la prima si ma dopo una è un discorso che tu arrivi di slanzo ma che apre aspetterai anche il troppo e ha un 5 di loro la prima è un discorso la prima è un discorso la prima è un discorso via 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 ecco attento che arriva spostati dimitri dimitri bravo micchi dai micchi appunti ai micchi sai micchi dai micchi dai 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 tommy dai tommaso bravo michele dai manuel dai filippo dai un po per uno su filippo dagli una mano dai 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 bravo mici hop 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 vai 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 sei solo vai grande grande danny Vai Kevin! Vai Kevin! Vai! Supera via! Hop hop hop! Vai Kevin! Vai Kevin! Vai! Tira su! Tira su! Tira su! Non dormire! Tira su! Menti la ruota! Butta giù! Via così Ale! Via Manuel! Dai Dani! Dai Kevin! Kevin attaccati! Dai Kevin! Stai attaccato! Vicino eh! Cosa? Vicino Kevin! Prima! Ale hop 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 hop! Sì! Sì! Dai Vanessa! Viale! Su al volo! Dai Kevin! Dai Vanessa! Dai Giacomo! Vai Lorenzo! Via via! Hop hop hop! Via! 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 Tira su! Tira su! Hop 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 hop! Tira su! Via via! Tira su! Via via via! Butta giù adesso! Bravo! E chi è di strada? Bravo! Dai Dani! Dai! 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 Abbiamo le biciclette! E' una bicicletta che voi sapete che sia le lunghe di qua! Ecco! Insomma le tiglievi di voi! Un regattu! Puccio Piel, fammi fare un conze! Non ci si fai! Non si fai! Non è succedere! Bravo! Vieni! Tieni duro! Vai! Vai! C'hai ancora macchine! Dai Dani! Non mollare! Op, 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 no mollare, fingi, che sei tanto.